Il cielo delle sere di maggio è dominato da tre luminose stelle, Regolo del Leone, Spicca della Vergine ed Arturo del Bovaro, tutte ben visibili in direzione sud. Ad est brina la bella vega della costellazione della Lira. Il Cigno sfiora l'orizzonte mentre è ormai già abbastanza alto Ercole. Ad Ovest le ultime costellazioni invernali, la Uriga ed i Gemelli si avviano verso il tramonto. Poco sopra brillano i deboli estri del Cancro. Alte sopra la nostra testa le inconfondibili sette stelle del Grande Carro, parte della più ampia costellazione dell'Orsa Maggiore. Maggio sarà l'ultimo mese del 2012 in cui sarà possibile osservare i Venere nel cielo serale. Brillerà sopra l'orizzonte Ovest subito dopo il tramonto, giorno dopo giorno la ritroveremo sempre più prossima all'orizzonte. Marte, nel Leone, e Saturno, nella Vergine, sono ancora ben visibili per buona parte della notte. Grazie a tutti. Grazie a tutti.